Oggi siamo qui a celebrare l'amore di i nostri due amici e fratelli, Antonio e Miriam. Sicuramente uno di quei giorni che rimane indelebili per sempre nei vostri cuori. Heaven can wait, we're only watching the skies, hoping for the best but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? So many adventures giving up today, so many songs we forgot to play, so many dreams swinging out of the blue. Oh, let it come true. Una promessa d'amore di Ermo. Un lungo cammino che dura tutta la vita. Vi auguro di tenervi sempre per mano e di guardarvi sempre negli occhi come oggi. Un brindisi! In questa notte fantastica, che tutto sembra possibile, mentre nel cielo si arrampica. E mille amuri che esplodono in mezzo alla strada, fanno una luce più forte del sole. In questo spazio elettronico, posso toccare il cielo, ti porto via con me. Non ti fermare da questo equilibrio, se guardi si vede lontano. Tutti i colori li vedi più forti, adesso che sai che ci siamo. Come filmare una scena per dire che siamo su un altro pianeta. In questa parte di mondo la strada comincia. Ti porto via con me. Ti porto via con me. Questo è il matrimonio. È la conferma di tutto ciò che avete costruito insieme. Ti porto via con me. Ti porto via con me.